ciao cuccioli di rapper bentornati sul canale di Enzo oggi prima di tutto sistemiamo la telecamera questa è la prima cosa da fare ok oggi ci andiamo a sendire con la D nel nuovo disco le nuove tre canzoni di Luque sono uscite già un po' di tempo fa sono uscite già un mese e mezzo fa quindi siamo un po' in ritardo ma l'importante è esserci non conta quando l'importante è quanto allora oggi come potete vedere ho gli occhiali da sole e tu direi perché questo c'è gli occhiali da sole sto minchione perché ho notato che queste luci di merda mi fanno male agli occhi quindi ho detto cosa che faccio mi metto gli occhiali da sole so che piaccio pure gli occhiali da vista sotto facendo una cacciara incredibile e vabbè che me ne fotte a me mi metto gli occhiali da sole così attenuo un po' la luce che va lì gli occhi gli occhi ci servono quindi non li possiamo perdere così vabbè allora devo sentire subito ste canzoni di merda vai iniziamo con niente le nuove in pratica sono queste niente non siamo quali rispetto il re poi ci ha messo lui dentro pure puro sangue queste tre qua che già sono uscite da tre anni sono uscite prima del disco però lui le ha messe in mezzo via vai bello bella bella un look è un po' forzato forse non lo so sento qualcosa di forza come se non fosse totalmente test e non lo so mi ha dato questa impressione ragazzi bella però per carità beh bellissimo beat luca in forma c'è qualcosa che non mi torna o cosa che non mi convince sentiamoci non siamo uguali insieme a coco questa l'ho sentita già l'ho sentita già ma la so spoilerata questa e mi piace la verità mi piace questa qua vabbè ce la sentiamo velocemente perchè non la so già lo so lo so lo sai bella questa mi piace mi piace di più di niente ecco questo è luca qua non siamo uguali non siamo uguali luca e coco coppia collaudata già da anni quindi tutto a posto bella bella vai io non rispetto l'intera è l'ultima praticamente delle nuove uscite molto cos'è molto capa tosta di gue questa oh no guarda ma questa è già la mia canzone preferita di luca di sempre questa è una canzone questa è fatta bene questa chi l'ha prodotto giro per secondi piano come giovedere giro per secondi piano bellissima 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 rispetto il re fortissima la più bella del disco strofe dell'anno il disco dell'anno sta arrivando è chiaro riferimento al joint album insieme a joel air che uscirà a breve non si sa quando non so se è uscita già la data ma credo di no belle tre canzoni ci sta ha fatto tre canzoni una diversa dall'altra niente che la classica classico banger cattivo il luca che a me piace meno poi magari è la vostra preferita però per quanto mi riguarda il luca che mi piace meno preferisco molto di più il luca di non siamo uguali quello più intimo più sentimentale se vogliamo però poi c'è rispetto il re che è proprio il mio luca preferito bello il luca che mischia cultura e basta cultura e basta basta beh ragazzi mi è piaciuto mi è piaciuto tre canzoni soltanto quindi non è che c'è molto da dite molto da molto di cui parlare non c'è tantissimo materiale di cui parlare però bravo luca un applauso a luca niente ragazzi fatemi sapere nei commenti se vi è piaciuto ciro saluta un bel saluto da ciro sembra un po timido il ragazzo dire qualcosa dire qualcosa pisci va bene ha pure baci oh ti saluto con questa chicca ciao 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 ciao